L'Infinito Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete io nel pensier mi fingo ove per poco il cor non si spaura e come il vento dove stormir tra queste piante io quello infinito silenzio a questa voce vo' comparando e mi sonvi l'eterno e le morte stagioni e la presente viva è il suon di lei così tra questa immensità s'annega il pensier mio e il naufragarmi dolce in questo mare